Ma io sempre attacchi vuol dire ciò Abbassa la difesa Grazie Oggi ragazzi si va con due armature Si va con due armature Gamba di formica nera Ginocchiere di ragno Buona aspettate Spallacci di formica nera Spallacci di ragno Elmo di formica nera Poi abbiamo Berretto di corvo Poi abbiamo altro cuoio Aspettate non è finita Abbiamo anche Cappuccio di ragno Lampada di lucciola Guardate quante cose Abbiamo spiegato un botto di coi di bacca Ma dettagli Ma abbiamo creato un botto di armature nuove Mentre berretto da cecchino Vediamo cosa fa Energizzante danni critici arco Ragazzi inoltre facciamo tre ciondoli Che ho visto qua Che sono Allora eccoli qua Una spina pungente Uno guscio robusto E l'altro acido sorprendente Ah spina pungente Un'utilissima spina di cardo Che aumenta danni dei tiri Ok quindi con la Con la freccia Guccio Guscio robusto Un pezzo di ghiando Incredibilmente solido Che aumenta le capacità difensive Ok E acido sorprendente Invece È una ghiando Piena di acido Appartenente infinito Gli attacchi Combo La fanno esplodere Ragazzi raccoglieremo finalmente Questo marmo superiore E vedete cosa mi da Oh innanzitutto resiste il modello Ok Frammento di marmo Frammento di marmo superiore Questa cosa con la qualside superiore Faccio una roba Aspettate Mamma mia Ah Aspettate un secondo Che devo afferrare qualche cosa Adesso butta innanzitutto Cosa che non mi servono Potevo vedere se mi funginio Della qualside Quella superiore Eccola qui Che non dobbiamo neanche analizzarla Mi sembra attaccarmi Stanno questi insetti Come sempre una larva Signori E quanto scienza su recidiamo Regolare E prima di partire Io mi direi di potenziarci Le nostre armi E poi dopo Qui questa facciamo Possente Che poi anche Vai riparare adesso Queste armi Servirà tipo la colla Perché per parte Tipo possenti E questo La rendiamo possente Che ci da Riverbio finale Non river Riverber Riverbero Finale Ok Facciamo la corda di lanugine Che ci serve 1 a 4 Per farci la borraccia Di carbone Che adesso Adesso di vedere Come l'acqua ci vuole incannare Esaltatore Esalatore Prendiamolo Questo mi piace Ti di piume Possiamo anche prendere E adesso Una volta fatta Questa corda di lanugine Dobbiamo innanzitutto Analizzarla Vediamo se possiamo fare altre cose Quindi vediamo un secondo Vediamo Ok allora Corda di lanugine Eccola qui Analizziamola Sono molto curioso Nulla Ma 30 di scienza cura Che ci sblocca La vespa Ci sono anche le vespe Qua corda di lanugine Allora Possiamo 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 Farci adesso Due borracce Una per me E una per Peppe Ti faccio prendere L'acqua L'acqua Mi fa prendere Ah noi adesso L'abbiamo L'abbiamo usata Per riparare ci vuole un carbone Di Everchart Sì Posso prendere quello che vogliamo Questa borraccia Ok Vai proviamo Ci mettiamo qua ragazzi Vediamo un po' Raccogli Sì funziona Due Tre Quattro Di più di quattro Cinque Sei Sei gocce E la posso bere Giusto Sì Bene ragazzi Eccoci qua tornati Su ground Finalmente Dopo l'ucn Rompiscatole Che è stato un casino Siamo tornati qua Aia Buttare Vassa Siamo tornati qua con Peppe La sua arma salata E praticamente oggi ragazzi Andiamo a prendere lo scab Una bellissima risorsa Missione Oddio mi stavano volando I contenitori No che cos'è la busta Dovevo essere Mi sai E che è Qui E che cosa c'è Sento un rumore di berga Ah si Che calabrone Cos'è buggato Calabrone Si Ma dove sei tu Sotto Mi c'è Qua qua Mi direi di uccidere questi per agnetti Pronto a prendere la spada Spada rossa Aspè dove cazzo è la spada rossa Equipaggio Yeah Vai Porca Ok Quanti siete Che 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 C'è un casino Ok via Ah c'è la spina di larva Ah Brucio culo Brucio culo Busciamo Busciamo Se no c'è bruciando culo E stai bruciando culo Puttana Usciamo Sta bruciando tutto culo Usciamo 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 E stai bruciando tutto culo Puttana E va E va Calma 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 Si è andato Arma salata Arma salata Si è andato al ciccione Arma salata Yes Se vai dire la niente di blu Sono quelli che mi aiutano Oh è tanti Baffanculo Spare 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 Ai Spare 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 Grazie a tutti. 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 Che... Grazie a tutti. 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 a... e... ... e... ... a... che... ... ... ... ... per la... ... ...